15, 10, sinistro, 80, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 80, alla zebra a sinistra 5, 20, alla pianta zebrata, ritarda a sinistra 4, sfiora, gira poco, per destra 4, lunga, lunga, tieni, per sinistra 4, sfiora, 20, alla ringhiera bianca, ritarda a sinistra 4, 30, a rosso ritarda sacrifica, sinistra 4, tieni, per ritarda a destra 3, subito tornante, sinistro, ampio, largo, 30, a Finerail, ritarda a destra 3, sfiora, per destra 4, lunga, lunga, a rosso ritarda a sinistra 3, sfiora, il cartello per alla legna, ritarda a destra 4, tieni, per subito anticipa a sinistra 3, sfiora, le piante a destra 4, 30, al verde a destra, lunga, 50, al tralizzo anticipa, a sinistra 4, apre, per ritarda a sinistra 4, sudosso in due tempi, chiude 3, apre a rosso, 30, ai cartelli ritarda a destra 4, lunga, per a rail, ritarda a sinistra 3, gira poco, apre alla pianta, 50, al sasso ritarda a sinistra 4, sfiora, per destra tieni, per a rosso sinistra 2, ampia in due tempi, chiude il corcifisso, apre 4, 30, ai cassonetti ritarda a destra 4, sfiora, apre, per sinistro in due tempi, al palo tieni, ai cassonetti ritarda a destra 3, gira, in sinistra 4, sfiora, ai cartelli dosso, in sinistra 4, vai, 30, al rosso ritarda a destra 4, sfiora, lascia per rinata, a sinistra 4, sfiora, vai, 30, alla roccia verde ritarda, destro lungo, ai due tempi, sudosso, in sinistro sfiora, per ritarda a destra, in due tempi, chiude 3, sfiora alla pianta, per sinistra 3, gira, tieni, in alcancello, destra 3, apre, lascia, per sinistro, sudosso, tieni, 20, alle pianta, destro sfiora, per sinistro, per a rail, destra 4, sfiora, in sinistro sfiora, in destra sfiora, lascia, 50, alla roccia ritarda a sinistra 4, tieni, per ritarda a destra 4, sfiora, in destra lungo, sudosso, per sinistro, tieni, in destra sudosso, 70, al verde ritarda a sinistro, sfiora, 30, affinerai, sacrifica, ritarda a destra 4, chiude tra rosso, per ritarda a sinistra 4, in due tempi, apre, in destra tieni, per a cartello sinistro, 50, a rosso, destra 4, chiude, in tornante ampio, per sinistra 4, all'ampione 30, sinistro sfiora, per a rail, destra sudosso sfiora, in sinistro sfiora, per destra sfiora piena in attenzione, sinistra 3, ampia, chiude le piante, 20, alla pianta sacrifica, ritarda a destra 4, chiude, in tornante sinistro, per sinistro sfiora, in destra 4, sfiora al muro, 30, ai cartelli ritarda in versione, destra 3, apre 3, destra apre 3, per anticipo a sinistra 4, sfiora, affinerai, in destra sudosso, tieni, in sinistra 4, in due tempi sfiora, per a rosso sacrifica, destra, in due tempi sudosso, chiude 3, alla pianta, tieni, in ritarda a sinistra 2, gira tonda, per sinistro lungo, chiude 4, tieni alle frasche, per ritarda a destra 4, sfiora, in due tempi, tieni alla roccia, per sinistra 4, sconnesso, Alpino ritarda a sinistra 4, lunga in due tempi sfiora, per ritarda, destra 4, chiude, Alpino sinistra 4, sfiora, per destra lungo, alla pianta, ritarda a sinistra 3, chiude a rosso, per alla pianta verde, ritarda a sinistra 4, lunga, in due tempi, tieni sudosso, per ritarda a destra 4, ampia, in due tempi sfiora, 50 al muro, tornate destro, 20, alla pianta a sinistra, subito ritarda a sinistra 2, in due tempi diventa a 4, per destro lungo a rosso, per al cartello sinistro, per inversione sinistra 3, apre alla roccia, subito ritarda a destra 4, tieni per ritarda a sinistra 2, gira tanto, per destro e a rail, ritarda a sinistra 4, in sinistro 30, alla roccia a destra, taglia, tieni per ritarda a sinistra, sudosso sfiora, per alla roccia a destra, tieni, 20, a rosso ritarda a sinistra 3, ampia, 20, destra 4, ampia, lunga, taglia, 10, ritarda a sinistra 4, sfiora, tieni, per ritarda a destra 4, apre in due tempi, sfiora alla pianta, 30, a rail bianco, anticipa a sinistro lungo in tre tempi, chiude a rosso, tieni, per subito a destra 4, sfiora, per a rail sinistro, in destro, in sinistro a rosso, per destro, per anticipa a sinistra a rail, per al ponte, ritarda a destra 2, ampia, 20, alla roccia a ritarda, a destra 4, vai, 20, ritarda a destra 5, tieni, per sinistra 5, al muro a ritarda, a sinistra 3, ampia, in due tempi, tieni, a rosso, ritarda a destra, lungo, lungo i due tempi, chiude a 4, 50, alla roccia a destra, per anticipo, sinistra 4, sfiora, tieni, in ritarda a destra 4, sfiora, per sinistro, al muro a ritarda, tanto destra 3, sfiora, per al rosso ritarda a sinistra 3, sfiora, ampia, in destro, a finerelle, a sinistra 3, sfiora, 50, al muro a ritarda, a destra, lungo, chiude 4, sfiora a rosso, per sacrifica a rail, ritarda a sinistra 2, chiude a rosso, intornante, fine prova, per destra 4, alla pianta a ritarda, a sinistro, per destro, lungo, 50.